Siete in lista? Ah, quella della spesa? A casa manca il ketchup, la melina, è un uomo di pesce Ma io sono il DJ, devo suonare Pronto, attacco io! Io ho l'amico PR, ho l'amico PR No, no, ho l'amico PR PR, vieni qua, vieni Anche stasera la... La bara? Cazzo Le follie, la la bara! Hai visto che è arrivato l'amico PR? Andiamo, guarda Per lasciare il giubbotto sono 5 euro 5 euro! No, me lo tipo addosso, mi fa boccago OI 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 Oh, prima metto è tutto mio Barber, mi fai un cocktail forte che devo per il casino stasera? Barber No, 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 no Let's go now Ho troppo bianco Non lo tolgo, lo poggio qua, tanto chi se lo deve prendere Stai qua, fai il bravo Sì, sì, sì Madone che cazzo sono, spattro tutto Oh, stai, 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 stai Non è un po' di andare! Canazzo, Gesù che ti amo! E sta con me, ancora non mi ricordo come fa... Per prima, mi prendo un selfie. Eccoci qua per un altro sconvolto quiz, vedo tre ragazzi disagiati, andiamo a fargli qualche domanda Allora, una domanda al volo, quanto fa 1099 più 2? 1099, tu lo sai, lui lo sa, lui lo sa, quanto fa? 2002 2002 Eh, avete sbagliato, vabbè No, abbiamo sbagliato, stiamo sconvolto Io non so sconvolto, stupido Vedo un'altra, quanto fa? 7x7-2 Isis Scavando! Oh, bravo, bravo, un po' d'azzo, mi seguiva Ciao DJ Ma secondo te, perché i giovani vanno in discoteca? Cioè, perché la discoteca è l'emblema del bordello, se non vai in discoteca sei un coglione Sì Beh, una motivazione carica di significati Eh, ci sta, ci sta, ci sta Andiamo Se non metti l'ultimo, noi ce ne andiamo Se non metti l'ultimo, noi ce ne andiamo È chiuso da un'ora già, mi chiesto a spazzare Beh, mi chiesto, te ne fai un po' proprio Beh, che potuto da un po' di mezzo in c***o Vai, vai Raga, come state? Questi stanno sfasciatissimi Raga, se ci ferma la polizia, se ci ferma la polizia, fate finta di niente Zitti Ah, polizia? Ok, voi state benissimo Ok? Avete capito? Sì Oh Duh Buongiorno, gente Abbiamo bevuto? Assolutamente no Perché io questa sera mi sono preso la responsabilità di portare sani e saldi questi ragazzi a casa Quindi non li ho fatto bere niente Ma no, come sei brutto, siamo un bicho Moliziotto Allora, Paperino sta fuori E ora Paperino ti toglie la patente Eh, che bello Paperino Pari sta per me un vodka pesco Anche su YouTube Divina Follia Iscriviti al canale come al solito Lascia un like Che se riamo a 25.000 Ti facciamo vedere il backstage Seguiti su Facebook Seguiti su Instagram E seguiti in discoteca Dicca TURN Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti